... Sperare dentro! Forte! Ci credi? Puta fuori! Vieni! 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 Avanti! Forte! C'è! Sperare! Sperare! Forte! Pietro! Sperare! Alessia! Alessia! Forte! Forte! Vai dentro, Forte! Vieni! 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 Forte! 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 Milano, ti dico! Vieni! Vieni! Lupe! Vieni! Suto! Sante! Fuori, l' entrada! Putai! Vieni! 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 Comisiza! Siamo! Siamo! Corazza! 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 Lavora a corazza. Alessia! Bologna, io! Attaffi a corazza! Attaffi a corazza! Attaffi a corazza! Bologna! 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 E' un po' di corazza! C'è! Porta! C'è la guardia! Alessia! Gatti, scusa, entra. Gatti, spinta, vitti. Dentro, porta. Aversa, spinta, setta. Setta, spinta, setta. Dentro, porta. Porter, sei. Attora, attora. Gatti, gatti, gatti. Gatti, gatti. Ok, giù, colore. Vitti, tu lo hai, batti, batti. Non la far capire. Non la fai, batti, batti. Gatti, catti. Vitti, vitti. Vitti, vitti, vitti. Vitti, vitti. Parti. Fischia, rosa. 15, spinta, vitti. Sì, stupi. 10 secondi. Vai tu, vai tu. Vai tu. Vai tu. Brava. Aversa. E poi se pietra. Detta, spinta, spinta. Spinta. Vai, finta. Batti, vai. Vai, fatti. Miaccia. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.